buonasera ringrazio tutti i presenti questa sera non me l'aspettavo è stata una sorpresa della mia famiglia lo volevo devo dire la verità e niente sono ancora un po emozionato vi voglio bene a tutti non lo so che dire dopo ci vediamo dopo dove lo devo dire qua i migliori auguri a michele un ragazzo splendido di cuore che il tuo futuro sia ancora più splendido tanti auguri a mio zio auguri prego ma mamma che messo messaggio a michele allora non ci sono parole per descrivere le emozioni che stiamo provando stasera che abbiamo provato giovedì e stiamo provando il tutto il bene che lui desidero con il cuore siamo emozionati simili ti amiamo tantissimo siamo orgogliosi di te infatti sei l'orgoglio di tutta la nostra famiglia ti auguro tanti auguri e spero che fai che trasformi una bella giornata buonasera ma già è pronto già è pronto che ma faia auguri alle tue sorelle che possa realizzarsi tutto ciò che tu desideri ti vogliamo bene grazie alle mie sorellone ecco i miei gioielli fate una dedicazione dice ciao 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 ci apri un bacio un bacio un bacio buonasera questa è la mia zia preferita la gemella di mamma zia dimmi una sola parola una solo parola ti amo buonasera a tutti ci andiamo fiore dove stai vuoi venire che mi Non mi ti aspetto Mi ho pensato sulla bus Ma amica che pagliate ci ha fatto Che sardate ci ha fatto A me proprio una volta dopo è giù Poi ho spiegato quando stiamo assù Mi ha distrutto a me Ma è ripoluta cosa La festa era a me Un grande saluto, tanti auguri Bocca al lupo Che avvocato mamma Mangate una cosa di sordi che tiene ma di sti Sti sti, mi posso dire si sti passi Non si sti passi Si scrocca sulla mera Mamma e tuo padre Ma non posso sapere Anzi ti ha già detto Ma non posso sapere Che c'è il tuo cuore mio E' pieno pieno di zucchero Già la settimana scorsa Te lo disse Cacca Però E' meglio ancora Però la settimana scorsa Mi venne proprio rinno il tuo cuore Quando ho sentito Mi chiamavo che levo a farmi una causa Mi ero creato Ero un massimo Ti auguri di continuare Ancora Tutta la meglio e meglio Auguri E spero Che il nostro signore Mi fa bere Ancora che cosa Diti Che cosa fai Va bene? Auguri E con Con una buona Continuazione Ciao Wow Vicky Bravissimo Allora Nominiamo Michele Per uscire Dalla festa Tanti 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 auguri No Michele Non uscire dalla festa No mo' Dopo Cosa? Aiutatemi un poco Gli auguri Agurissimi Michele E' un poco timida Troppo troppo Noi siamo un poco Spacciatelle Ti devo dire una cosa Continua così Perché la strada è giusta L'hai imbloccata La devi percorrere tutta E ti auguro Di provare tutte le soddisfazioni Che tu desideri Sia sul lato professionale Che su quello familiare Buona la fratellina Michele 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 Ma allora sei scemmo però Tanti auguri Per cento anni Buona vita A Tino Saluta mille Allora ciao Michele Ti facciamo tanti auguri Che tu abbia un grande avvenire Come avvocato E mandi in carcere Parichi e chi sticca Tutti i feriti mandi in carcere In bocca al lupo Michele Ciao In bocca al lupo io Io lo dico io crepi Tantissimi auguri Ti auguro il meglio Aguri avvocato O O O Cino cosa ha detto auguri Michele clemente felice chiaro lanza siete delle luride merda ancora non venite clemente sei un casamonica sei un casamonica di merda torna a rumenia 10 e mezzo chissà chi sei laggiù? poi c'è il suo favore abbiamo finito di lavorare anche tardi non sei vero sei vero sei vero ma allora io dico in privato ciao Michele stasera facciamo i guai te lo voglio dire eh stasera sono fuori i guai Michele un augurio speciale auguri di vero cuore allora la speranza è una che non dà mai a mano perché sono guai e tu fai il penale non è malacqua però facciamo il solo di vento soldi da noi amicizio amicizio non abbiamo sale olio ti amo zio sei la tua più brava del melio se compri sempre eco hai chiesto te ne mori ad andare mani cubini Michele! Michele, l'acqua per essere Puoi fare un numero uno, fare Sei bello Michele Muori e fammi Amore! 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 Aspetta... Amore! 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 Eccolo, è arrivato in ritardo Cosa hai da dire al pubblico? Eh, prima ti abbiamo fatto il richiamo perché sei tornato tardissimo Cosa hai da dire al pubblico? No, vuoi dirci una cosa? Dimmi tutto È un evento particolare perché chiaramente per l'inabito significa veramente ci tieni a questa situazione Uno, non hai salutato gli amici Non puoi salutare? A me non mi ha salutato Cosa hai piato? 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 Non tanto a miei amici No, a parte di guardare la telecamera perché devi parlare con il pubblico Parla, va! Vieni ragazzi Noi ti ascoltiamo Mi ha parlato che ho rovato Sapendo il mio vestiario giornaliero Che sciccheria Che non è il vestiario? Vestiario giornaliero Che sciccheria Mi sono messo il vestito proprio per onorarti perché c'è il piacere Cosa hai da dire del fatto che sei venuto in ritardo? Mi hai provato a prendere più tardi felice Chi felice? Bungalotto Ti posso dire una cosa? Io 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 Ma parla su lei Io faccio schifato proprio Ma parla su... Eh no, no È sbagliato È sbagliato Cosa hai da dire al pubblico? Che mi spuso con ti Ah no è sbagliato Eh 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 cosa hai da dire agli amici? rischia cosa agli amici, non sei scusato io mi scusi perchè purtroppo no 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 vanno, sono scusi per pure scusi pure, che dirai agli amici? agli amici proprio? agli amici proprio, magari quello che mi faccio come stanno amore tu? tutto a posto l'oledana, tutto a posto, bellissima allora ora stiamo facendo un attimo video in caccia firme, ma non voglio rischia niente un amico, un amico è fermato il mondo se ci scusate, ora veramente la c'è un amico per questa laurea, complimenti ai negroni complimenti a chi ha bevuto, complimenti a noi che stiamo già operativi dalle nove e mezza abbiamo eseguito il tuo consiglio di andarcene ubriachi quindi ore stiamo già finita, è l'unico 11.20 totalmente ubriachi possiamo andare sono un po' a tre e dai, auguri auguri buonasera Michele guarda chi ti ha portato? i nostri migliori auguri dai dai dopo ti diamo le buste non ti preoccupare non c'è sta niente dai un bacio è stato un piacere Michele tutto a posto Michele auguri Michele nanna è felicissima guarda la confessionale vai come si fa? giovanni deve dire una cosa a Michele ma già possiamo? siamo già noi ciao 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 fai un bel discorso per Michele buonasera auguri Michele buonissimi auguri Michele eh adesso inizia un percorso di vita nuovo mi raccomando non fare le lettere Michele la prima cosa Michele sempre con le assicurazioni mi raccomando niente buonasera amore tanti auguri ti volevo dire mi vergogno anche oggi che c'è? che vuoi dire? sono felicissima di questo traguardo che hai raggiunto veramente sono orgogliosa a fine di te perché l'hai raggiunto con tutte le tue forze e niente sono molto emozionata per te e ti auguro il meglio grazie ciao Michele adesso con il compagniello e un fratello nonostante c'è la testa grande ti vogliamo un sacco di bene augurissimo Michele tanti auguri Michele io sono il dottore di Clemente e Edgardo li scendo tanto come sono bene rispetto a tu Michele ciao ciao auguri auguri che puoi ciao ciao futuro avvocato nostro ciao Michi ti auguriamo comunque ti facciamo tanti auguri è presto anzio che mi servi muoviti buonasera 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 tantissimi auguri pareti per questo tuo laureo il tuo migliore dottore qua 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 come è come è come è innanzitutto auguri guarda che occhi che ha questo il tuo figlio è il tuo figlio tu devi vedere è bello è bello è bello tu sei già un bel ragazzo se mi dai momenti poco opportuno tu sei amma ma l'amma oooo auguri auguri è un capone Michele allora rimane malina fatica onorevole Rappo buonasera conosciamo da tanti anni da prima che diventavi onorevole prima che diventavi onorevole adesso è diventata una persona importante quando eri un piccolo pargolo che ti sei scritto alla facoltà la testa sempre uguale la tua grande successo la tua grande successo a tua grande successo alla tua grande carriera ma soprattutto alla nostra grande comitiva di amici alla nostra amicizia le parole non è un'idea un saggio spero che ti sia piaciuta tutto la festa la sorpresa che ti abbiamo fatto il regalo che ti hanno fatto le tue sorelle spero che sei rimasto contento di tutto noi siamo orgogliosi di te spero che tu sei orgogliosa di noi ciao niente voglio ringraziare tutti per la magnifica serata gli amici miei dell'università gli amici miei di sempre gli amici in generale la mia famiglia i miei familiari tutta l'amministrazione il mio padrino la sua famiglia voglio ringraziare tutti non ho parole veramente non potevo avere festa migliore ora mi sono divertito spero che tutti siate stati bene avete mangiato bene tutto niente grazie grazie veramente ringrazio la mia fidanzata le mie sorellone che le voglio un mondo di bene i miei ripotini Aldo il piccolino Marco Savero Vincenzo e niente ringrazio Villa Cortella Maurizio con tutto lo staff per la magnifica serata i miei zii i nonni tutti niente vi voglio bene grazie per avermi dedicato una serata il vostro affetto vi riempie il cuore grazie veramente a tutti